Sveglia, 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 sveglia sveglia, sveglia, guarda come sono diventata lunga ogni notte cresco di 10 minuti Non mi hai avuto più facile, questo è un vero in amore a Dio questo è un uomo e puro Sì, siamo sanzionati, voglio fare tanti pezzi, così ti incoraggia, ti alza e andiamo a fare Tanti pezzi, ma tanti, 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 perché sono diventata Giordino, è piena di muscoli Mamma mia, sono innamorata pazza, ma che cos'è? Oh, innamorata pazza, sì, mi fa fa Ma va, andiamo in giardino, aspetta, ci sono gli ombrelloni che ci aspettano